se si gasa la casa la cambia si, ci sono tutte le castagne in terra guarda, tutte hanno mollato giù tutti i piccolini guarda, guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda, guarda guarda, guarda, guarda guarda, guarda Alla prossima Si è incastrato al sasso Guarda se non la pesi non va Allora Siediti E perché non la carica Se non la carichi non vai su Vedi? Ti siedi e vai Se non riesci Alla prossima Andi off! ma anche qua perché non l'ha presi devi lasciarla andare senza toccare un calcio e star giù è tutto lì il gioco gas costante senza dare colpi anche la salita la così arrivi su, la mia deve subito stare attento devi buttarla avanti invece questa resta lì poi si chiude già il gas e comincia a dare un colpo di freno dietro